destra 3 veloce lunga vai apre diventa 3 lunga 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 tieni corda stringe 100 stai a destra palo chicane sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno in sinistra 2 vai 80 dietro le gomme stai largo destra 1 torna sale 10 sinistra 2 apri stai strettissimo sinistra 4 sudosso vai per ritarda sinistra 2 meno meno lunga chiude chiude subito dietro le gomme destra 2 meno meno torna 200 destra 2 meno meno torna e apre ti ricorda via 100 inganna stai stretto destra 3 e subito sei stretto sinistra 2 meno subito destra 3 veloce vai lunga via stai sinistra chicane destra 2 meno meno di sinistra 2 meno meno indietro le destra 2 meno meno chiude chiude torna in sinistra 1 apri 10 destra 5 vai 80 dietro il palo stai stretto sinistra 2 meno meno brutta in destra 2 veloce lunga lunga vai diventa lunga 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 100 destra 100 destra 100 destra 100 destra 1 palo chicane sinistra 2 meno meno in sinistra 2 meno meno in sinistra 2 vai 80 dietro le gomme stai largo destra 1 torna sale 10 sinistra 2 meno meno apri stai strettissimo adosso sinistra 4 vai per ritardo sinistra 2 meno meno lunga chiude chiude dietro le gomme destra 2 torna 200 bene destra 2 meno meno torna e apri 100 inganna stai stretto destra 3 in stai stretto sinistra 2 meno subito destra 3 veloce lunga via stai sinistra 1 apri 10 destra 5 via 80 dietro il palo stai stretto sinistra 2 meno meno brutta subito destra 2 veloce lunga lunga vai diventa lunga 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 ti ricorda 100 destra 100 destra 100 destra 10 sinistra 2 meno meno subito destra 2 meno meno in sinistra 2 vai 80 dietro le gomme stai largo destra 1 torna sale molto bene 10 sinistra 2 meno meno apri stai strettissimo adosso sinistra 4 vai per ritarda sinistra 2 meno meno lunga chiude chiude dietro le gomme destra 2 meno meno torna torna 200 molto bene destra 2 meno meno torna ho visto e apri 100 inganna stai stretto via destra 3 stai stretto sinistra 2 meno in destra 3 veloce lunga vai stai sinistra chicane destra 2 meno meno in sinistra 2 meno meno dietro le gomme destra 2 meno meno chiude chiude torna piano qua sulla destra in sinistra 1 apri 10 destra 5 vai 80 dietro il palo stai stretto sinistra 2 meno meno brutta in subito destra 2 veloce lunga lunga diventa lunga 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 100 stai a destra palo chicane sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno in sinistra 2 vai 80 dietro le gomme stai largo destra 1 torna sale 10 sinistra 2 meno meno apri stai strettissimo adosso sinistra 4 vai per ritarda sinistra 2 meno meno lunga lunga chiude chiude dietro le gomme destra 2 meno meno torna 200 destra 2 meno meno torna apri 100 inganna stai stretto taglia poco destra 3 stai stretto sinistra 2 meno ne andiamo destra 3 veloce lunga vai stai a sinistra chicane destra 2 meno meno sinistra 2 meno meno dietro le gomme destra 2 meno meno torna chiude chiude in sinistra 1 apri 10 destra 5 vai 80 dietro il palo stai stretto sinistra 2 meno meno brutta sinistra 2 in destra 2 veloce lunga lunga vai diventa lunga lunga 100 destri palo chicane sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno sinistra 2 vai 80 dietro le gomme stai largo destra 1 torna sale 10 10 sinistra 2 meno meno apri stai strettissimo dosso sinistra 4 vai per ritarda sinistra 2 meno meno lunga lunga chiude chiude dietro le gomme destra 2 torna 200 destra 2 meno meno torna e apri 100 si esce ok stai stretto destra 3 stai stretto sinistra 2 meno si esce vai destra 3 veloce lunga via chicane destra 2 meno meno sinistra 2 meno meno vai dritto ok via 10 stop sinistra 2 meno meno destra 2 meno meno sinistra 4 vai 50 destri stradina più 100 destri chicane doppia sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno sinistra 2 meno meno destra 2 sinistra 2 vai 40 destri vai più 300 stai a sinistra alle piante sulla destra attenzione destra 2 meno meno brutta sinistra 2 meno meno apri destra 2 meno meno brutta sinistra 2 meno meno e trappiano nelle chicane destra 2 vai 500 scherzo capriano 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 a destra più 10 dietro le gomme in versione destra 1 falla bene falla girare bene l'inversione in sinistra 2 meno meno lunga vai in destra 4 vai più 100 destri chicane semplice sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno in sinistra 2, vai, 40, stradina più 40, destri, scicandoppia, sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, in sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, sinistra 2, vai, 60 destri, stai a sinistra, destra 1, in sinistra 1, in salto, via, destra 3, vai, 30, inversione destra 1, stacca prima, è qua, stacca, in sinistra 1, stretta, 70, torretta più 10, stai a sinistra, scicandoppia, destra 2, meno meno, in sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, sinistra 2, meno meno, via, destra 4, vai, 40, restri, dietro le gomme, attenzione, sinistra 2, meno meno, esci forte dalla destra, destra 2, apri, vai, 80, forte qua, alla torretta, stai a sinistra, fine muro, molta attenzione, stacca un pochino prima, destra 0, strettissima, in sinistra 0, bravo, dentro, 50, destra 6, lunga, lunga, fine rete, più 20, chicane, semplice, sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, in sinistra 4, vai, 50, restri, stradina, più 100, destri, chicane, doppia, sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, in sinistra 2, meno meno, destra 2, meno meno, in sinistra 2, vai, 40, restri, vai 300, stai a sinistra, alle piante sulla destra, attenzione, destra 2, meno meno brutta, fai bene il pettine qua, eh, in sinistra 2, meno meno, apri, in destra 2, meno meno brutta, sinistra 2, meno meno, e poi esce forte qua, via, destra 2, vai, 500, al gabbiotto a destra, più 10, dietro le gomme, inversione destra 1, accompagnala, in sinistra 2, meno meno lunga, torna, apri, in destra 4, vai, 100, destri, chicane, semplice, sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, in sinistra 2, vai, 40, destri, stradina, 40, destri, chicane, doppia, sinistra 2, meno meno, in destra 2, meno meno, in sinistra 2, meno meno, in destra 2, sinistra 2, vai, 40, destri, molta attenzione, destra 1, sinistra 1 salto in destra 3 vai, vai deciso qui 30, inversione destra 1 stacca bene, stacca stacca inversione sinistra 1 70 piano sull'inversione, piano torretta più 10 stai sinistra, cicla in doppia destra 2 meno meno sinistra 2 meno meno destra 2 meno meno sinistra 2 meno meno, esci forte qua, via destra 4 vai, 40 destri, dietro le gomme attenzione sinistra 2 meno meno in destra 2, apri vai, esci forte 80, quarto giro alla torretta stai sinistra fine muro, attenzione destra 0 strettissima in sinistra 0 50, via destra 6, lunga lunga fine rete più 20 cicla semplice sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno sinistra 4 vai, 50 destri stradina più 100 destri chicane doppia sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno in sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno sinistra 2 vai, 40 destri vai 300 stai a sinistra alle piante sulla destra attenzione destra 2 meno meno brutta in sinistra 2 meno meno apri in destra 2 meno meno brutta in sinistra 2 meno meno e si porta a destra 2 vai, 500 al gabbiotto stai a destra più 10 dietro le gomme inversione destra 1 in sinistra 2 meno meno lunga torna apri vai, destra 4 vai più 100 destri dai che perde qualcosa lui chicane semplice sinistra 2 meno meno adesso si esce destra 2 meno meno sinistra 2 vai, 40 destri stradina più 40 chicane doppia sinistra 2 meno meno in destra 2 meno meno in sinistra 2 si destra 2 sinistra 2 vai, 40 60 attenzione stai a sinistra si esce ok destra 1 destra 3 vai